Il mare è calmo questa notte, c'è alta marea, la luna riposa comoda sopra lo stretto. Sulla costa francese la luce risplende e scompare, le scogliere d'Inghilterra resistono, scintillanti e maestose, fuori nella tranquillità del golfo. Vieni alla finestra, è piacevole l'aria questa notte, solamente dal lungo litorale di spuma, dove il mare incontra il pallido paesaggio lunare, ascolta, senti il lacerante fragore dei ciottoli che le onde trascinano indietro e scaraventano al loro ritorno sopra l'alto arenile, arrivare e fermarsi e poi ancora ripartire con monotona cadenza fluttuante, recando in sé una perenne nota di tristezza. Sofocle, molto tempo fa, l'udì sull'Egeo e recò nel suo pensiero il torbido circolo stagnante dell'umana miseria. Noi scopriamo nel frastuono anche un pensiero, ascoltandolo attraverso questo lontano mare del nord. Il mare della lealtà era un tempo, inoltre, nella sua interezza, intorno alle coste del mondo, steso come una lucida fascia ondulata che ci accomuna. Ma ora io sento solo la sua malinconia durante l'allontanarsi del fragore, retrocedendo al soffio della brezza notturna sopra i maestosi confini martoriati e le esposte coste del mondo. Oh, amore, siamo sinceri l'uno con l'altra. Per il mondo che sembrava prima stendersi innanzi a noi come la terra promessa, così ricca, così incantevole, così nuova, in realtà non c'è gioia, né amore, né luce, né certezza, né pace, né sollievo per chi soffre. E noi siamo qui, come sopra un'oscura pianura, spazzata da confusi allarmi di lotta e di fuga, dove eserciti ignoranti si scontrano nella notte.